Alla notte del 6 settembre, nel mio quartiere mancherà sempre qualcosa, ma anche tu. Parlerò di te alla gente, parlerò di te anche con chi non conosce. Parlerò di te con mia moglie, ai miei figli. Parlerò di te, e quando non avrò più voce, scriverò di te. E se un giorno, ne parlerò, e ne scriverò, gira di fratello, che sono proprio lì, di fianco a te. Non ti potremo mai scordare, tu riesci a correre la sanità. Ciao, oggi. Ciao. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.